Quelle che vedete sono le immagini di Sarajevo in questi giorni. Da venerdì la città appare soffocata da una cappa di smog peggiore del solito. Il picco delle PM10 è 11 volte sopra la soglia massima consentita. La vallata ha una camera a gas e l'allarme è grande. Il sindaco ha stabilito la gratuità dei trasporti pubblici per incentivarne l'uso, ma è evidente che in un paese in cui ancora in troppi usano legna e carbone per scaldarsi, solo un cambiamento delle condizioni atmosferiche con eventuali piogge e vento potrà lavare un minimo l'aria. A peggiorare le cose il persistere nel tempo di una situazione tossica. Già in autunno i Balcani si erano guadagnati il primato mondiale di PM10, con Sarajevo sesta nella classifica globale dell'inquinamento, Pristina e Scopia rispettivamente undicesima e dodicesima a fine ottobre. Nella top 10 anche la capitale serba Belgrado in quei giorni seconda solo a Delhi. Grazie a tutti.